potrebbe andare tutti quanti allo zoo comunale. Vengo anch'io. No. Franco! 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 Mi fai un G-Lemon per favore? Per gridare aiuto, aiuto, è scappato un leone. Mi dispiace, siamo qui per lavorare, non siamo qui per bere. Vengo anch'io. No, tu no. Dai, vengo anch'io. No, tu no. Non c'è ghiaccio? No, tu no. Ma perché? Perché no? Una cosa cinese, insomma, una cosa cinese. Arrivederci. Gentili telespettatori, buonasera. Come sapete, la situazione non è allegra. Io desideravo organizzare una mostra di pittura, una mostra di quadri di Rocco Burtone e non ci sono riuscito per i problemi che ben conoscete. Però la mia mostra è un po' particolare perché riguarda il virus, questo maledetto virus, e infatti nei miei progetti c'era quello di riprendere i vari e differenti virus e farne dei quadri. Cominciamo dal primo. Non sono io, vero? No, tu non sei il virus. È questo è il capo dei virus. Nessuno ancora lo ha visto. Noi lo conosciamo molto bene ed è quello che, partendo dalla Cina, è finito in Friuli. Quindi questa trasmissione serve soltanto ad invitarvi, ma non adesso, invitarvi quando tutto sarà finito al Caffè Caucic per la mostra di Rocco Burtone sul virus. Chiaramente ci sarà un rinfresco, chiaramente Franco vieni qui un attimo, per farvi vedere che è tutto vero. Vi abbiamo messo il titolare di Caucic lo metto davanti io così, perfetto. Dicevo, Perché urli? perché c'è il microfono. Grazie. Orioles chiuderà questo video con una frase saggia. Prego. Tra i cori angelici dell'alma mia, Ave Maria, Ave Maria. Si potrebbe andare tutti quanti ora che è primavera. Vengo anch'io. No, tu no. Con la bella sotto braccio a parlare d'amore e scoprire che va sempre a finire che piove e vedere di nascosto l'effetto che fa. Vengo anch'io. Mi fai un G-Lemon per favore? No, tu no. Vengo anch'io. No, tu no. Ma perché? Perché no? Il locale è chiuso, Franco. Non c'è ghiaccio? No, basta. Si potrebbe andare tutti quanti al tuo funerale Non vengo anch'io. per vedere se la gente poi piange davvero e scoprire che battono anche le suore e vedere di nascosto l'effetto che fa.